Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono Maullo e oggi settimo appuntamento della nostra Master League con la Roma Swiss Pro Evolution 2 signori, gioco della Playstation 1 che mi faceva sclerare ai tempi, mi sta facendo sclerare tuttora Siamo l'unica squadra a non avere una vittoria in campionato, siamo ultimi in campionato con un solo punticino e peggio di così, penso che non può proprio andare Detto questo signori, non perdiamo altro tempo Partiamo subito con il video di oggi, non perdiamo altro tempo, andiamo direttamente al prossimo incontro velocemente, veloce e rapido e in dolore Allora, proviamo a cambiare nuovamente schema signori, proviamoci Proviamo a cambiare nuovamente schema visto che con il 4-3-3 non riusciamo a giocare Rimaniamo con il 4, questa formazione fa abbastanza cagare Direi con un 4-4-2 normale Giochiamo con il 4-4-2 così normale Con Castello e Balotta, Miranda e Spimas Miranda e Miranda lì Espimas qui, Ximenes qui e Klinni Giochiamo col posto di Chiellini Chiellini mettiamo il nostro famosissimo Matt Vediamo se tutta la squadra è su di morale No, Ivano è giù di morale ma non me ne frega nulla E Jorga è giù di morale e al suo posto gioverà Harty Così, a caso signori, a caso C'è qualcun altro che è su di morale? Kalsen e Boucher Boucher potrebbe giocare a posto di... No, partiamo così, andiamo così signori, andiamo così Contro chi cazzarola giochiamo? Contro l'Ajax, bene Scontro salvezza signori Contro l'Ajax e scontro salvezza Quindi non facciamo cavolate Voglio quantomeno il pareggio signori Voglio quantomeno il pareggio Bene, partiamo subito, benissimo Perdiamo il pallone al centro campo Loro stanno a giochicchiare, loro stanno a giochicchiare Loro sono sopra in classifica rispetto a noi Ma noi non temiamo nessuno signori Noi ogni partita scendiamo in campo per portare a casa il risultato Poi non ci riusciamo Non ci riusciamo decisamente in nessuna partita Però, però, però Aiuto, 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 aiuto Gravissima questa situazione Però, mai perdere la speranza signori Mai perdere, mai demoralizzarsi Mai demoralizzarsi Possiamo riuscirci, io lo so Io me lo sento Miranda è partito Miranda è partito Che vede Bolatta Bolatta, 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 Bolatta Che vede Mmm, Castello ha cercato l'interimento molto interessante Ha cercato di farsi vedere No, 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 no Stromer, bravissimo Per Arti Che non sa che fa e la butta fuori Bravo Arti Bravo così Bravo, bravo Ottimo, ottima Complimenti a Arti Che gioca Titolare nella nostra squadra Che cazzarola hanno fatto questi Non si sa Oh, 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 occhio, occhio Bravo, bravo, bravissimo Miranda La voglia di vendetta di questa Roma La voglia di vendetta di questa Roma Grandissimo Bolatta Grandissimo Bolatta Lento come pochi Bolatta Lento come pochi Va bene, va bene Devo tirare prima Dovevo forse tirare prima Dell'arrivo del difensore No, come ti sei fatto fregare pesantemente Ok, va bene Calma, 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 calma Calma, calma, calma Calma, calma, calma Come direbbe qualcun altro Calma, relax Calma, relax Stiamo calmi Stiamo calmi Possiamo questo Grandissimo Espimas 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 Tieni la Managgia Annaggia L'abbiamo toccata No, è vero? Sì, sì L'abbiamo toccata Mannaggia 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 Se parte in accelerazione Non ci frega Se parte in accelerazione Non ci frega Dai che è fuori Va bene così Va bene così Un Ajax Che non sembra Grandissima squadra Un Ajax Che non sembra Grandissima squadra E noi nemmeno Su questo non c'è dubbio Perché sbagliamo Le cose semplici Mannaggia Di una papazza Ambriaca Di una paletta Ambriaca Dai, dai Tino, tino, tino No No Perché sono tutti più alti dei miei Perché tutti Riescono a staccare meglio di testa dei miei Ma che cazzo Di problemi c'hanno i miei A staccare di testa Grandissima Arti Che si propone benissimo Grande Arti Grande Arti Grande Arti Che la crossa leggera Il fatto che non riusciamo a crossare Mi dà un fastidio Non riesco a fare un cross giusto Per la testa dei miei giocatori Mi dà un fastidio Questa cosa Che poi Neanche me ne andete conto Dai, dai, dai Grandissimo Matt Come mette ordine Matt Non lo mette nessuno Bell No Matt mio Matt mio Non ti ci metti pure tu Sei l'unica certezza che ho in questa squadra Dai, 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 dai Bravo così Bello così No, no, no Niente da fare Niente da fare No, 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 no Bellino Non riesco a fare un cross Che sia un cross Ecco Stiamo a prendere i gol di testa Stiamo a prendere i gol di testa Come se non ci fossero domani Perché i miei difensori Non riescono a saltare Non gli hanno insegnato a saltare Quando giocavano a calcio Quando hanno iniziato a Ebbava No L'unica occasione che avevamo Che abbiamo avuto in tutta la partita Ce la siamo bruciata così L'unica occasione in tutta la partita Porca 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 Ah Dai, calma, calma, calma Duric Duric che abbandona la difesa Duric che abbandona la difesa Piano, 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 piano Bellissimo Oh, mannaggia, mannaggia, mannaggia Va ci mettere, va ci mettere Grandissimo, uno o due fra voi Dai, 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 dai Calma, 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 calma Riparti Grandissimo Bolotta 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 Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Mi devono far sclerare per forza Mi devono far sclerare per forza Non c'è niente da fare Mi devono far sclerare per forza Mi faranno sclerare per forza Mi faranno sclerare per forza Non c'è niente da fare Valery Valery tuo Valery Valery Questo ha tirato in porta Il trentottesimo Abbiamo avuto due occasioni nitide per pareggiarla Porca, porca Porca Abbiamo avuto due occasioni nitidissime per pareggiarla E non ci siamo riusciti E mi sembra giusto, e mi sembra giusto che loro vincano, signore E mi sembra giusto che loro vincano Perché se tu hai le occasioni e non le sfrutti È giusto che perdi, signore È giusto che perdi Calma, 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 relax Calma, relax, calma, relax No, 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 non ci posso Mannaggia, mannaggia Vi giuro che lancerai il joystick, signori Vi giuro che lancerai il joystick Proprio in maniera violenta Ma poi è sempre bolata C'è le occasioni per essere sotto porta Mai una volta che castello Lì, castolo Riesco a tenere un'occasione davanti alla porta Ebbavano, cucchio Tirale, tirale Sì, signori Sì L'ho detto Castello Una chance avuta, castello Una che ha avuta Porca miseria, l'ha pareggiata Va bene così Va bene così Va bene così Uno a uno Dai, dai Uno a uno Nei minuti di recupero Va bene, va bene Andiamo, andiamo A riposo in pareggio Andiamo a riposo in pareggio Questa già è tanta roba Andare a riposo in parità È tanta roba Sì, però Albitro, devi fischiare Albitro è finita Mamma mia Mamma mia il delirio Il delirio è più totale Siamo uno a uno Va bene Dai, calma e stanco e freddo Calma e stanco e freddo Dai, dai Calma e stanco e freddo Calma e stanco e freddo Non facciamo lo stesso errore con il West M Non facciamo lo stesso errore che abbiamo fatto con il West M Di farci Pareggiare Di farci Farci ribaltare il risultato subito Calma, calma Giochiamo Giochiamo No, libero Allora scusatemi Mamma mia Mamma mia Ste pallette lì Grandissimo Miranda Che si fa lo spazio Però sei tutto sulla fascia Miranda mia Tutto sulla fascia lì Ok, va bene Guadagniamo una rimessa laterale Guadagniamo una rimessa laterale Calma e stanco e freddo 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 A chi la diamo? A chi la diamo? Castello non sa chi darla Castello non sa chi darla Lo gioca sulla fascia Ritorna verso il centro Attenzione Valeri Nessuno lo ferma Siamo vicinissimi Siamo vicinissimi Proprio Proprio Lo sento Lo sento Che potrebbe essere La partita giusta No Ma non è fallo mai nella vita Ma non è fallo mai nella vita Ma cosa ti inventi Ma cosa ti inventi Mannaggia a te Ma cosa ti inventi Pur di Pur di Farmi andare Attenzione Attenzione Castello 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 È partito da solo Castello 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 Tu provaci Castello 2 a 1 Castello Doppita del brasiliano Partita ribaltata Grande così Grandissimo Castello Partita ribaltata Signori Ottimo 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 Allora Non facciamo cretinate Giusto Mamma mia Quel castello Come è partito Grandissimo Castello 2 a 1 Partita ribaltata Dai così Dai così Forse il 4-4-2 Funziona meglio Come schema Forse il 4-4-2 Decisamente funziona meglio Come schema Signori Forse Avere Miranda Lì come Come trequartista Forse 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 funziona decisamente meglio Miranda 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 Accelera Miranda Accelera Miranda Non a lui Mannaggia Miranda mio C'avevi a balotta Capisco che ha fatto cagare tutta la partita a balotta Ma qualche pallone Lo devi far toccare ora a lui Dai ma cosa si inventa questo Questi falli inutili Pur di dargli chance a loro Di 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 No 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 Bra bene così Calcio d'angolo Va bene Va bene Teniamo Teniamo Signori Teniamo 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 Occhio al calcio d'angolo Che loro sono Mamma mia Mi ha preso palo Ha preso palo Ha preso palo Mamma mia Sui calci d'angolo Non è che sono temibili Di più Calma signori Non perdiamo palloni lì Che Che è una sciacura Perdere un pallone lì Non perdiamo palloni lì No Ma neanche lì Dovevo perdere il pallone Signori Ci stiamo rilassando un poco troppo E questa cosa non mi piace per niente No No Che brutto pallone Grandissimo È troppo lungo È troppo lungo È troppo lungo Eh Vavo così Ventitresimo Dai Dai Sono a metà del Del secondo tempo Siamo a metà del secondo tempo E loro hanno fatto una sostituzione Ovviamente vedo Vedo il gioco Che fa delle sostituzioni Mannaggia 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 Mette tutto tu No No Che bruttissimo Inserimento centrale Calma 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 ragazzi Calma ragazzi Fuori fuori sta palla Che loro sono atti Due metri E di più Siamo sotto assedio Signori Siamo sotto assedio Siamo sotto assedio In gioco ha deciso Che loro la devono pareggiare E la devono pareggiare Non ci sarà niente da fare Signori La devono pareggiare E la pareggeranno Non mi fa fare più nulla Non riesco più a fare due passaggi di fila Signori Non riesco più a fare due passaggi di fila Prima riusciamo ad allargarci sulle fasce Ora non riusciamo più a fare due passaggi di fila Ok calma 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 No Ho perso l'attimo per tirare Signori Ho perso l'attimo per tirare Errore mio Errore mio Perché ho perso l'attimo per tirare Valeri Valeri non perdere sto pallone sanguinoso Perché Ti butto fuori dalla squadra Io davvero Grandis Fallo nostro Grande così Guadagniamo un fallo Ottimo Ottimo fallo Ottimo fallo Buono così Buono così Buono così Calma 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 Guardalo guardalo Va bene Va bene Apri tutto Bellissimo Bellissimo Prova tu provaci Tu provaci Ah già Bello l'inserimento però Bellissimo l'inserimento Matt è tutto tuo Matt è tutto tuo Matt non fa cacata Grandissimi ragazzi Grandissimi ragazzi Grandissimi ragazzi Che nello stretto giocherello Nello stretto No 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 Perdiamo un pallone sanguinosissimo Ma lo recuperiamo subito Buono così Buono così Buono così Aprilo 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 Grandissimo Esprimace Esprimace è tutto tuo Tanto gli occhi al cielo No no Matt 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 Valeri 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 ti sei fatto Bidonare come Bidonese Inutile No no Era meglio il calcio d'angolo Era meglio il calcio d'angolo Brande Ivanov Quarantunesimo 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 Con calma e stanco e freddo Con calma e stanco e freddo Calma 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 No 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 Va bene Va bene No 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 Via sta palla subito Sanguinosa Va bene così Va bene così Riusciamo a tenerla No non riusciamo a tenerla Minuti di recupero Minuti di recupero Minuti di recupero No non ci credo Non ci credo Grandissimo Albitro è finita Albitro è finita Mannaggia a te Albitro è finita Fuori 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 Sto pallone fuori sto pallone E' finita Albitro è finita Albitro è finita Albitro è finita Albitro è finita E' finita signori Prima vittoria in campionato per la Roma Dopo sette giornate Va bene così Mamma mia Doppietta di castello Partita ribaltata Mamma mia che emozioni Bella così Bella così Doppietta di castello Al quarantaquattresimo Al cinquantacinquesimo Grande così Prima vittoria in campionato Tanta roba Tanta roba Mamma mia Mamma mia Prendiamo cinque punti Quattro di base E un punto bonus Buono Andiamo a ventisette Bene così Bene così Babagida lo possiamo comprare Signori Babagida lo possiamo comprare Ma lo compreremo Nel prossimo episodio Detto questo signori Lasciamo l'ultima posizione Oddio Siamo in ultima posizione Insieme al Rio de Janeiro A quattro punti La testa della classifica Oramai è lontanissima La testa della classifica Sono a dodici punti Sia l'Arsenal Che il West Ham Sarà complicatissimo Riuscire a raggiungere Però va bene Detto questo Abbiamo mostrato la classifica Signori Quest'altra lo possiamo dire Detto questo Vi ringrazio per questo video Vi ringrazio per i like Per i commenti Per i giuditi E per il supporto Noi ci vediamo sempre qui Domani Con un prossimo appuntamento Signori Nel prossimo video Della Master League Andremo a comprare Babangida E vedremo Se ci porterà Dei risultati Oppure no Detto questo signori Bella a tutti Ci vediamo prossimamente Bella raga Ciao